Sindaco, la riunione di oggi è una riunione importante, costitutiva dei progetti di Agrigento 2025. Cosa si ci aspetta da questo incontro? Ma è una riunione che io voglio da mesi, finalmente avendo chiuso un po' burocraticamente l'ente della Fondazione, oggi essendo operativi possiamo realizzare quello che io sempre volevo, cioè coinvolgere l'intera cittadinanza e le associazioni, ma anche il singolo cittadino, per ricevere, avere proposte, consigli, desideri, idee per migliorare la nostra città in virtù del 2025. Giovanni Perino è il nuovo presidente dell'Equa che oggi introdurrà i lavori a questa iniziativa, a questo dibattito aperto tra la città e le associazioni del territorio al Consorzio Universitario in vista di Agrigento Capitale della Cultura 2025. Sì, io sono stato da pochissimo nominato presidente del Consorzio Universitario. Il primo problema che ho affrontato è stato appunto confrontarmi con il presidente della fondazione. Tra l'altro il presidente della fondazione è designato dal Consorzio Universitario e quindi nello spirito della viva collaborazione e della massima sinergia abbiamo già dato disponibilità al presidente di utilizzare i locali del Consorzio anche per le loro finalità istituzionali. Questo perché ritengo e riteniamo tutti che Agrigento ha un'opportunità che deve sfruttare al massimo. Portare Agrigento a farla conoscere a tutto il mondo, e dico a tutto il mondo per le sue bellezze e perché ha la qualità, credo che sia un elemento indispensabile, necessario e che lo dobbiamo a tutti gli agrigentini, oltre che alla Sicilia intera. Dottoressa Scavone, anche lei è presente a questa iniziativa e guiderà un tavolo. Quale sarà lo scopo di questo incontro e le finalità? Il tavolo che coordino io, nella qualità di coordinatrice del corso di laurea in architettura e progettazione costruito, si occuperà del rapporto tra il centro storico e le periferie. Agrigento non è solo valle, non è solo centro storico, non è solo mare, ma in realtà ha tante altre elementi interessanti ed è molto importante che tutta la comunità riscopra anche le proprie potenzialità, le proprie vocazioni, ma anche che ci faccia conoscere soprattutto allo staff di questo grande progetto quali sono le esigenze, le caratteristiche, le opportunità. Florinda Saliva, lei sarà tra i relatori di questo incontro in vista di Agrigento 2025? Sì, il mio compito oggi in realtà è quello di raccogliere quali sono le esigenze e le istanze degli operatori culturali, quindi raccogliere un po' quello che è l'atmosfera che c'è attorno a Agrigento Capitale, quali sono appunto le necessità che gli operatori culturali hanno, quali sono le attese anche da parte dell'organizzazione e capire insieme cosa possiamo proporre per questo grande evento che coinvolgerà tutta la comunità. Riguarda l'accoglienza in particolare nel suo campo, no? No, nel mio campo riguardo appunto la progettazione culturale, gli eventi culturali. Le vostre aspettative quali sono? Ma in realtà noi non abbiamo aspettative, nel senso che continuiamo a fare il nostro lavoro come Farm, abbiamo un progetto che realizzeremo comunque a prescindere, che è la Biennale delle città del mondo. Stiamo raccogliendo da parte dei nostri stakeholder comunque tante iniziative che vorrebbero proporre. Oggi di fatto è la prima riunione aperta al pubblico, aperta agli operatori e quindi capiremo se ci sono gli spazi per poter ampliare o implementare le nostre attività. Il primo di una serie di incontri che realizzeremo con il territorio, non soltanto agrigentino ma il territorio provinciale, perché questa è capitale della cultura, ma è capitale della cultura della Sicilia, con particolare riferimento ovviamente alla provincia agrigentina. Oggi c'è il primo di una lunga serie di tappe, di incontri, che è finalizzato chiaramente a condividere col territorio, con le associazioni culturali, con le associazioni datoriali, una serie di idee, percorsi, connessioni, per creare tutta una serie di iniziative che chiaramente da quest'anno potranno promanare negli anni successivi. La particolarità ovviamente è quella di far sì che il 2025 sia soltanto l'anno di partenza, non l'anno di arrivo. Viceversa avremmo fallito una grande esperienza, una grande opportunità. È una opportunità, ripeto, però è anche una responsabilità che deve essere condivisa, perché se noi vogliamo realmente cambiare questa nostra provincia abbiamo adesso
questa grande capacità oggi di far squadra, quindi trasformare quelli che sono i nostri desiderata in qualcosa di concreto, e questo potremmo dispiegarlo così nei prossimi 5 anni. E la nostra grande opportunità è l'opportunità del territorio, delle risorse locali, degli imprenditori, dei talenti, quindi necessita adesso di imbroccarsi le maniche, sapere fare squadra, guardare con grande fiducia veramente il futuro.